Un biancore latteo avvolge di santità la cima scura dei monti. Alle otto di sera l'autunno rabbrividisce la pelle, prima di ritirarsi nei boschi. Scricchiola la notte tra le dita del sonno, si frantuma in piccoli pezzi. Che il sogno tenterà di ricomporre in immagini che siano braccia di madre a cullare gli affanni, il dolore, le distanze. Mi ritiro, chiudo le finestre, volgo le spalle al verde scuro dei prati, alle ombre ormai in letargo, agli animali in veglia. Curicata e solo allora mi assale il sospetto di vivere. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie.